Musica Visto che siete l'unico esercito che mi ha concesso la mia scalina, incominciamo! Sono anni che sono fermo, il mio fucile è incastrato, le mie mani rattrappite, i pensieri paralizzati. Dove sono i miei compagni pronti al mio segnale a attaccare la città? Via! Forza, rispondi il tuo nome. Continua, non scostali, che sono la steva del boscio. Io sono il re della sabbia, dovunque vada il vento cancella ogni traccia di me e tu vorresti essere un soldato. Tu vorresti avere il coraggio di conquistare l'erci. Tu neanche sai che per conquistare una donna devi trovare di faccia a faccia con Caronte? Caronte? Devi parla, è Caronte! Allora, è Caronte, non decursare. Vuosi così colato che si vuote ciò che si vuole. E di più non di mandare. Stai zitto a cui parlo sono cantata io! Ti ho aspettato tenendo duro, in equilibrio su un piede solo, ti ho aspettato come una croce di piombo con le braccia aperte. Uno spaventa passere, una trottola in moto uniforme, una crue, un istante prima di spiccare il volo. Fille petit sul vuoto. Nella musica alla vita non c'è che un passo. E infatti dai, comincia a cantare. Nella musica alla vita non c'è che un passo.